Vita nell'assenza, vissuta altrove, in un'idea, un'immagine, un'emozione. Vita immaginaria, di parole vuote, di significati senza senso, di promesse non mantenute, e di verità caciute. Ti cerco in quello che non mi hai detto, in quello che non ho visto e sentito, ti cerco dove non posso trovarti, e dove ti sei nascosta e perduta. Ti cerco nel tuo esilio, perché almeno là c'è qualcosa di vero, e allora torno dove abbiamo sempre vissuto, nella nostra particolare inesistenza, fatta di vuoto e apparenza, di padenza e trasparenza. E mi pare di trovare la tua bocca, le labbra, che mi baciano, che ritono e mi sorridono, ancora in quello strano posto fatto di noi, svuotati e assenti e tuttavia presenti. Ci torno sempre dal mio esilio immaginario, anche solo per darti un bacio, là dove è stata la prima volta, che ti ho baciato. Ciao! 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 Ciao!